Per tutta l'estate 2023 sulla spiaggia di Macchiamala dell'isola di Coluccia è disponibile un percorso di snorkeling per esplorare la biodiversità del fondale marino. Ed è possibile immergersi in totale autonomia, l'importante è munirsi di maschera e boccaglio. La direttrice dell'osservatorio naturalistico Sabrina Rossi e Lucrezia Meani hanno creato questo percorso che è formato da sei boi di sughero, numerate e posizionate per indicare la presenza di sei specie di interesse. L'acqua cristallina di Macchiamala vi aspetta! L'acqua cristallina di Macchiamala